Si scuote dal suo silenzio il lago di Pergusa, sullo splendido circuito recentemente costruito per l'adilizia dei turisti e per la sete di velocità dei volidi si corre l'annuale gran premio riservato alle vetture sport. La suggestiva gara isolana ha attirato gli specialisti di questa categoria da tutta Italia, ma sarà proprio un siciliano, anzi un palermitano a vincere. Il 27enne Nino Vaccarella su Maserati, media 173 orari. Sarà facile per i moralisti dell'ultima ora invocare i nostri brividi e il nostro sdegno.